Emilio è il meglio! Emilio prende vita quando ci sei tu! E ha subito voglia di giocare! Ti sorprende e ti diverte! Emilio è il meglio! Guarda! È felice! Va dove vuoi! Ti sorprende e ti diverte! Emilio è il meglio! E dice quello che vuoi! Stasera! Doppia gelato! È il tuo amico robot! Io sono Emilio! Emilio è meglio! Grazie!